Ciao amici di Youtube, qui con voi e ciao le boom, oggi ragazzi siamo in un nuovo video Oggi ragazzi siamo nella live reaction di Empoli Napoli, sì, Empoli Napoli So già a cosa state pensando, Bandinelli, quello che è successo l'anno scorso Ma no, oggi è un'altra storia, quest'anno è tutto diverso Sono qui in compagnia di Cristian Ciao ragazzi In compagnia del mitico Chef Francoforte Se me the best Se me the fort, no se me the best Se me the fort, se me the best Uff, su Napoli sta schiattando a capo Dai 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 E anche oggi, anche se c'è un pochino d'ansia Vabbè schiattando a capo, c'è sempre, però Schiattando a capo Ma, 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 prima di vedere la partita lo sapete C'è mai sentito grossi gruppo Pinguini Si non c'è anche un Pinguini, un Napoli Un Pinguini potrà pure riecizzare con Napoli Un Pinguini mi parte fortuna, chi sta? Ma già sentito un Pinguini Per quanto riguarda appunto l'analisi della sfida tra Empoli e Napoli Io andrei semplicemente con il 2 del Napoli Ah Non vi metto 2 tiuove Chisto In questo momento va bene Che vince semplicemente 0 a 1 Quindi Un risultato che mi piace anche tanto per chi vuole rischiare qualcosina in più È il Napoli che vince con 1 o 2 gol di scarto Quindi Dai dai tu le dite Ti piace questa cosa Per me è un 2 È il Napoli che vince con 1 o 2 gol di scarto Ci può stare, ci può stare Empoli-Napoli 2 Pisso È uscessa la cosa tua È dovuto dire Noi siamo gli stessi dell'anno scorso Manca un applauso per Raffaele Pio Balzano E' bello che non stessi stanno tutti Ci siamo attaccano loro Stai zitta Statta zitta Banna sempre E' iniziata a impallarvali Eccoli Eccoli Otimo Non miуютco Non mi Jason GOOOOOOO Non troppo va 2-4 2-2 Andiamo! E ci vuole anche fortuno! Ci vuole anche culo! No, ma che spalle frate? Fonmucco! Guarda, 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 guarda! Hai zippo cavo! Ma che rende si sento niente? Chi ha fatto la tocura? Gospò! Si riesce in mezzo! Aiuto, l'autocora l'ha fatta! Abbandisca! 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 Ismail ishiawo! Taku Kawa! Sagi! Maro! Tisicamina è morto! Andiamo! Andiamo! Vamo! Vamo! Mi fate in mezzo! Cadafaccio! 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 Ma che te la farei più! Cosa! Cosa! Il ridere! Lui! Zieliski! Fuori! Pascheria! Stop! Guarda la porta! Certo! Ma sei bene! Sempre lui! Sempre Victor! Ma sei bene! Si perde la essi! Si mette forte! Si mette forte! Si mette forte! Si mette forte! Si! Sempre ligeriano! Sempre pronto Victor! L'attaccante più forte d'Europa! Si! Torno si mette! Ci credo! E se ne va! La Capolista se ne va! La Capolista se ne va! E se ne va! la capolista se ne va la capolista se ne va taglia ti fa godere questo napoli ma porche cazzo bro cazzo bro cazzo bro io fratello Pasquale è finito il primo tempo ragazzi ragazzi finisce il primo tempo 0-2 per il Napoli facciamola si mette fuforte e stiamo sciattando la capola Secondo tempo ha morto i due è cool, va bene? Scegliamo al secondo tempo Vai, sempre il resto Ragazzi è iniziato il secondo tempo Facciamola Ti meglio forta Guarda sui men, guarda sui men, guarda sui men Guarda sui men, guarda sui men, guarda sui men Guarda sui men, guarda sui men, guarda sui men, guarda sui men Bravissimo, giudici Mannagge, mannagge Che faccio stupiate, mannagge Però sono uno secondo si men di dare a dare i ricordi Ma giochi, giochi Provaci Uuuuh, bravo, Zan Lo Zan Di Lorenzo faccia i tuoi gol Eh, fetticino, ma non chiede bello Com'è non è un bar infarto a me Ma sono andato Qui non trovano pure coppa all'acqua Che? Che? Va al bar, Ayroldi Ayroldi? Vuole come oggi bene ci fossi Mario Luki Maggio la cava a partita, eh Che cazzo è? Di reazione di Mario Luzi Sono una messa Ah, è rosso Che cazzo fai Mario Lui che cazzo fai Ne Mario Lui che cazzo fai con sto calcio Mi hai fatto una sciocchezza È rosso Ma non c'è mi sei fan Ma non è lui Mario Lui Sei struzzato il Luzio Fan Dai non fai si struzzato Mario Lui Sei struzzato Sei struzzato Sei giochando da Dio Sei giochando da Dio Sei giochando da Dio Che cazzo è sto Ma è fan Arbitrooooo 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 Ma non fa culo Ma io non lo so Il ciolito Simeone Al posto Di Vittorosimena Bravo Simeone, bravo Ciò che cazzo è sto Mi piace più con zero Dio Ma dove fai il mio strano Mi piace più con zero Dio Mi piace più con zero Dio In tutti i sandi In tutti i sandi In tutti i sandi Che cazzo Che cazzo Che cazzo Che cazzo Che cazzo Che cazzo Si metti forti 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 Dai Come va la capolista? E se ne va La capolista se ne va La capolista se ne va La capolista se ne va E se ne va La capolista se ne va La capolista se ne va Muti Non ce n'è per nessuno Muti È finita Andiamo Un'altra Stampegno un applauso 65 A più 18 attualmente dall'Inter E voliamo sempre più in alto Per quell'obiettivo Sempre lì Lasciate un bel mi piace Bel commento Sì, man, to best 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 Ciao ragazzi Dai Facciamola